Nella finanziaria di oggi in discussione all'Ars è previsto un congruo aumento per i sindaci siciliani. L'emendamento è pronto per essere tirato fuori dal cilindro da parte della maggioranza come un jolly. L'affondo era avvenuto dal presidente dell'ANCI Paolo Amenda, che sosteneva come gli altri sindaci delle regioni lo avevano già ottenuto da circa 2 anni, mentre in Sicilia nulla era stato fatto. L'appello quindi è stato accolto dai parlamentari regionali siciliani, che si sono subito messi all'opera per farlo, quindi sono arrivate le prime indiscrezioni da parte del Presidente della Commissione Bilancio Daidone e da parte dell'assessore agli enti locali Andrea Messina, che ha anche anticipato che la metà della somma potrà essere messa a disposizione dalla Regione. Per l'altra restante parte i sindaci dovranno provvedere a trovarsi loro l'adeguata copertura finanziaria. Il parametro da raggiungere è quello dello stipendio simile al Presidente della Regione, che è pari a 13.800 euro al mese. Questo vale per le città più grandi, mentre per gli altri comuni verranno parametrati in proporzione. I sindaci di Catania e Palermo e Messina raggiungeranno così l'obiettivo mensile come quello del Presidente della Regione, mentre gli altri comuni più piccoli passeranno da circa 1.300 euro a 2.200 euro, mentre gli altri si adegueranno in proporzione. La cifra prevista per il bilancio regionale è di circa 900.000 euro al mese, che in un anno ammontano a circa 10 milioni di euro. Intanto la Regione si prepara ad approvare la finanziaria con circa 700 emendamenti sotto esame, con una cifra che si potrebbe aggirare per quelli nuovi di circa 50 milioni di spesa.